3 screenings of the documentary Let Me Die Laughing will bring the debate on end-of-life care and human dignity to communities across Friuli Venezia Giulia. Lasciatemi morire ridendo è il titolo di questo docufilm che andremo a proporre in 3 comuni della regione Friuli Venezia Giulia, Palmanova, Turiaco e San Vito al Tagliamento, per riaprire un dibattito che sia inserito nella società e così tentare di risvegliare anche le istituzioni che finalmente riconoscano prima o poi questo diritto a un fine vita dignitoso. Questa è la nostra volontà, insomma. Questo docufilm credo che avrà un impatto molto forte nella vita delle persone, perché spesso talvolta quando si parla di fine vita ci si dimentica che stiamo parlando della vita delle persone, della loro esperienza, della loro sofferenza, e poter vedere dal vivo attraverso questo docufilm la vita di una persona che sta attraversando questo percorso renderà più presente e più attuale e farà capire maggiormente quello che è il motivo per cui ci stiamo impegnando, perché abbiamo raccolto le firme e abbiamo depositato la proposta di legge ormai un paio di anni fa, purtroppo. Questa regione ancora non riesce a avere la voglia, la capacità di fare una legge, quando io ritengo che nei cittadini sul concetto di fine vita e l'autodeterminazione ormai sono molto avanti, sono molto più avanti di quelli che sono i pensieri e i modi di agire politici. Quindi questa proiezione serve a tenere alta la guardia, ma anche a creare nuova consapevolezza su un tema molto importante che la Carta Costituzionale ci riconosce, sia che riguardi l'autodeterminazione anche di ogni individuo.